GAS! GAS! Ale era giusta! Più veloce ancora! perché devi passare fuori quella cunezza lì salta su su sta moto dai un po' di gas l'hai fatta bene? dovevi solo dargli un pedito quando c'è fermo uno non partire quando sono fermo io poi quando c'è fermo uno fermati prova ad andare salta su in moto eh ma non deve quando ce n'è uno eh ce la fai le palle continua a ruzzare bravo perfetto perfetto ma chi è? togli sto ramo per favore va ma che ramo che non c'è ma non c'entra niente quel rametto lì lascialo stare l'ho preso con la spalla eh ho capito sei partito che hai fatto così da qua andiamo gas gas ho detto gas non molla il gas non molla il gas non molla il gas non gli hai dato il gas le hai dato quando ormai eri già in cima e non hai lasciato andare la moto come tuo solito fermati se ti prendo la forcella ti taglio anche quella visto come hai affinato la mia boh benzina la benzina benzina è già consumato mezzo serbatoio serbatoio andrà tiro fuori con gli stivali a fatto il suo solito verso ti hai preso? no ovvio che mi hai preso e questo? preso ma devo aiutarti oppure stai lì? non sei l'unico che ha ceduto in quel punto qua più di uno e più di due quando c'è davanti quell'esplosione che va a ceduto ora può per punto qua 快iamo lovale vuole uguale la ma pi o ok è qui ma a mas le Dov'è? Diritti eh! Bravo! Eh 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 eh! Ragazzi, che la retromarcia c'è? La mia non ce l'aveva mia! Se non è qui su, non viene bene con su, mi sono su lì. È il nuovo optional, retromarcia. Sì! Occhio che arriva il... Ecco, metti lì il traverso! Guarda qui, va via lui! Vediamoci il fuoco! Sì! Scusi il becca qua! Scusi! Eh ma lui è venuto su, mette giù il piede! No! Sesto! Sesto! Cioè... Ma tu ti rendi conto Figaro? O è arriva, è arriva sullo stesso! Sono dai realisti tutto il mondo! Cioè io sto a fare una fatica per arrivare sui senza piedi, perché io arrivo sui stessi! De moto! Oh! Che mo! Tirata sulla moto eh! Vai pre! Quarta! Questa l'ha tirata su lui! Si vede proprio la differenza! Terza! Lui quello della terza! Quinta! Eh ma dagli però! Dagli! Dagli! Quinta! Che! quinta! Che! Quinta! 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 Quinto! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.